Plastica, scarte di cibo, cartacce gettate a terra, si presenta così l'area verde davanti ai negozi del parco commerciale Teodora, poco distante dal Paladandrà. Il prato appare purtroppo disseminato di rifiuti di varia natura, come hanno già segnalato alcuni cittadini. La spazzatura occupa anche parte del canale che corre parallelo a Via L'Europa, dove è presente un piccolo corso d'acqua. I rifiuti abbandonati si trovano poco distante dall'area dove sorge il nuovo centro commerciale Teodorico, ampliamento del Teodora, dove sono in corso i lavori per completare il parcheggio riservato ai clienti dei nuovi negozi.